cosa, ma... Di pure. Quel giorno che lei venne a casa nostra, dimenticò una scatola di cioccolatini. Ah, già. Però la scatola c'è ancora. Ma i cioccolatini sono finiti. Quasi. 119 prima, Pellone. Pronto? Mi dà Tina, per favore? Sì, grazie. Pronto, Tina? Sai, sono tornata adesso dal centro. Come? Gli esami? Beh, sono andati abbastanza bene. Ti dispiace? Ah, no, sei contenta. Sì, scusa. Avevo capito che ti dispiaceva, sai. No, sono stata promossa. Sì. E ho anche la borsa di studio. Come? La tua commissione era più importante della mia? L'anno scorso? Ma scusa, cosa ne sai? Ah, sì. Capisco. Sì. Ecco, dicevo, iniziamo dall'inizio, cioè dalla prima apparizione di Raffaella, che non è ancora Raffaella Carrà, e dal suo primo provino al Centro Sperimentale di Cinematografia di Roma. La cosa interessante per quanto riguarda la filosofia, perché si apre la domanda: chi è Raffaella Carrà? O meglio, chi è stata prima di diventare Raffaella Carrà? Come dicono i filosofi, qui possiamo davvero dire: diventa quello che sei. E Raffaella Carrà diventa quello che è scegliendo anche il suo nome. L'ho visto in una citazione davanti al teatro, tra i tanti aforismi scelti da Francesco Micheli per la sua opera Raffa in the Sky. Cioè Raffaella Carrà sceglie un binomio artistico. Da un lato Raffaello, il maestro dell'arte rinascimentale, e dall'altro il cognome, che non è il suo. Avete visto Pellone, l'errore in realtà si chiama Raffaella Pelloni originariamente. Ecco, il cognome Carrà, da Carlo Carrà, dal pittore metafisico. E allora già scopriamo qualcosa di fondamentale. Quando parliamo di Raffaella Carrà parliamo di un'opera metafisica, di un'icona immortale. E per questo ci è più facile così capire il nostro smarrimento di fronte alla notizia improvvisa della morte. Muore Raffaella Carrà, muore un'opera metafisica, muore un'opera che noi ritenevamo essere fuori dal tempo e fuori dallo spazio. Quando nasce Raffaella Carrà, però, non a caso è un'opera metafisica, perché nasce attraverso un medium. Lo dice lei stessa: io nasco non con la danza, lei va a Roma per appunto imparare i rudimenti della danza, non con il cinema, ne fa parecchio nei suoi primi anni di carriera, nasce con la televisione, dice: è quello il mio mezzo giusto, io nasco lì, nasco in TV. E nasce chiedendo 3 minuti tutti per sé, 3 minuti in cui può fare quello che vuole, e lì si scatena il carisma di questa icona e lì nasce il personaggio che poi la accompagnerà per tutta la sua carriera. Ci ricordiamo il suo primo motivetto, ma che musica maestro, a Canzonissima, accanto a Corrado. Ecco, lì inizia nel 1970, quindi in anni di fermento, di cambiamento, la rivoluzione tutta particolare di Raffaella Carrà, che non è la rivoluzione del pensiero che arriva dalla piazza, la rivoluzione della ribellione che avviene nelle università. È una rivoluzione leggera che qualcuno giustamente ha definito la rivoluzione ombelicale, perché proprio lì, in quei primissimi anni, Raffaella fa qualcosa di scandaloso. Lo scandalon letteralmente è l'inciampo, qualcosa che ci fa fermare per capire dove siamo. E lei fa scandalo perché mostra l'ombelico, una rivoluzione ombelicale, quindi nel senso letterale del termine, mostra una parte del corpo
che fino a quel momento era rimasta coperta, perlomeno nel mondo televisivo. E lei, per, come dire, alleggerire la sua rivoluzione, dice: ma io non ho fatto nulla, io ho semplicemente portato in televisione qualcosa che già avveniva per le strade. Le ragazze d'estate andavano in quegli anni già vestite così. Ecco, sembra una banalità, ma Raffaella Carrà ci dice qualcosa di davvero rivoluzionario. Ecco il secondo significato della rivoluzione ombelicale. Raffaella Carrà arriva all'ombelico del paese, cioè in televisione riesce a trafiggere la cultura nazional popolare, arriva a tutti l'ombelico. Non è più la trasgressione delle ragazze per strada, non è più la ribellione di una generazione che voleva vestirsi in modo diverso dai grandi e dai genitori. Diventa patrimonio ombelicale, appunto, che va al centro della cultura italiana, che passa in quegli anni dal medium televisivo. Ma arriviamo al primo step, al primo binomio potentemente filosofico, ora lo vedremo, che è diventato un motivetto che tutti abbiamo cantato e soprattutto un balletto che tutti abbiamo interpretato. E allora cantiamolo insieme, il Tuca Tuca. Io il Tuca Tuca, come tu ben sai, l'ho lanciato danzandolo con Enzo Paolo Turchi, poi l'ho danzato con Alberto Sordi, alcuni si ricorderanno, è insomma un pezzo storico, e stasera non posso ballare da sola. Vieni qua. Ma chi? Tu non hai mai ballato con me. Tu, scusa. No! Io qui sono il conduttore della trasmissione e non vedo la ragione per cui io... No, te la No, dico- io sono proprio negato per il ballo, proprio niente. No, scusa, tu il Tuca Tuca lo conosci, non mi dire che non conosci. Eravamo insieme o no? Sì, o io vabbè, ero con la tua io non controfigura? tuccavo niente, No, però, infatti. Allora, no, lo so che tu non oggi tucchi. Allora, ti spiego come si... Te lo ricordo un attimo perché magari sai, è passato tanto tempo. Allora, si fa, mi piaci, drum, poi... Ti piaci drum? No, il drum quello lo fa la batteria. Poi tu fai ginocchia, ginocchia, fianchi, fianchi, spalla, spalla, fronte, fronte e poi mi guardi, apri le braccia e sorridi. Insomma, ma no così, perché così No, mi... scusa, abbi pazienza, no, adesso... Riprova. Cioè, ti devo toccare qui. Incrociando le mani. Incrocio. Sì, poi scrocia nei fianchi, non sempre così, scrocia nei fianchi, Poi l'incrocio nelle spalle, alle è un po' più spalle. sicuro, forse è meglio. Poi rincrocio Fronte, qui e vabbè. poi... No, No, così. no, poi che cos'è? Mi dai uno schiaffoncino. No, poi fai così, tocchi la mia fronte, la tua fronte e apri le braccia. Faccio così. Via, Corrado, l'ha visto fare 100 volte. Vabbè, non me lo ricordo. Ecco, dicono anche loro, Forza Corrado, possiamo Sì, chiamare e la io musica? vorrei vedere voi e Vai, musica! Oh. Mi piaci. No, mi piaci. Ma... Ferma. Scusa. Io tucco. Sì, ma no insieme, perché diamo capocciata, si dice a Roma, no? E così, prima parte uno e poi parte l'altro. Vuoi partire tu o parto io? Ah, io parto subito, guarda. Quando sono queste cose parto subito. Musica ancora, allora vai. Ecco, il siparietto con Corrado ci fa capire tantissimo dello scandalo del Tuca Tuca, che è innanzitutto un testo scandaloso. Il testo di Boncompagni è scandaloso perché parla di una donna che in prima persona dice mi piaci, ti voglio. Un desiderio tutto femminile che non è, come dire, intriso di sentimentalismo, di romanticismo, di miraggio matrimoniale. No, è puro desiderio di godimento. Mi piaci, ti voglio toccare. Ecco il Tuca Tuca che allude ad un toccarsi reciproco. E poi il corpo, il balletto, questa
coreografia tattile in cui uno tocca l'altro e poi viceversa l'altro mi tocca. E già ci fa capire che toccarsi è sempre una duplicazione del gesto. Io tocco qualcuno e in quel toccare sono toccato dall'altro. La pelle si tocca con quella di un altro essere umano, di un altro corpo. E questo scandalo, questa libidine televisiva, viene smorzata, ovviamente. Fa scandalo, l'Osservatore Romano, la sapete tutta la vicenda, protesta, cercano di cancellarlo, allora la RAI capisce che, come racconta Raffaella Carrà, i toni vanno smorzati, va chiamato un personaggio, Alberto Sordi, che riesce a spegnere la carica sessuale e invece a virare tutto nell'ironia, nella comicità. Ecco di nuovo la rivoluzione leggera di Raffaella Carrà, che arriva attraverso un motivetto che fa passare però qualcosa di eversivo, un'emancipazione di cui, attenzione, in quegli anni parlavano le femministe. Se andate a rileggere il manifesto di Carla Lonzi, ritrovate donne che dicono: vogliamo riappropriarci del nostro piacere, del nostro desiderio, indipendente dallo sguardo maschile, indipendente dal desiderio del nostro partner. E allora la Carrà lo porta in televisione raddoppiando il tocca, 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 tuca, tuca. E allora potrebbe stupirci, ma non troppo, che uno dei più importanti filosofi contemporanei, Jean-Luc Nancy, filosofo francese morto pochissimo tempo fa, durante il Covid, durante la pandemia, in una delle sue ultime conferenze, decide di intitolare una sua conferenza a touche touche, che potremmo tradurre, e così è stata tradotta nella sua versione italiana pubblicata qualche settimana fa, tocca tocca. Dice Nancy, in questa espressione francese, che in realtà descrive il nostro stare assemblati, assembramento, come si diceva durante il Covid, cioè a contatto con l'altro, troppo vicino all'altro, tanto che riesco a toccarlo con la mia mano, a touche touche. Dice però Nancy, in questo raddoppiamento del toccare c'è qualcosa di più di una semplice descrizione. L'espressione francese non ci dice soltanto siamo troppo vicini, ma ci parla di un'esplosione del desiderio in quel toccarsi. Dice Nancy, in tutte le ricorrenze di questo raddoppiamento c'è un'evocazione erotica, c'è il sesso che aleggia, c'è il godimento che sta sullo sfondo. E dice, non a caso molte canzoni utilizzano questo raddoppiamento proprio per parlare di piacere. E cita una canzone che non è quella di Raffaella Carrà, è questa, si intitola Pata Pata, forse il titolo non vi dice nulla, ma sicuramente la riconoscete, sentitela. La canzone l'avete riconosciuta perché è diventata virale e Nancy la cita nella sua conferenza, una conferenza a distanza proprio durante il momento della pandemia e del lockdown, dicendo ecco lì questa cantante sudafricana dice pata pata
che nella lingua del Sudafrica significa tocca tocca, e parla di un ballo in cui si ancheggia e ci si libera, in cui si è felici insieme agli altri, toccando gli altri. E guardate, la storia di questa cantante straordinaria è abbastanza significativa, perché questo disco, questa canzone viene proibita in Sudafrica, è del 67 e lei è costretta a 30 anni di esilio dal Sudafrica dell'apartheid. Perché? Non perché la canzone parli di razzismo, di rivoluzione sociale, di temi impegnati. La canzone, come vi dicevo, parla di un ballo e di una ragazza che vuole essere felice con il suo corpo. E per questo viene mandata in esilio, perché questa libertà del femminile non può prendere piede in uno stato in cui le libertà, soprattutto delle donne, sono assolutamente fuori dall'orizzonte del vivibile e del visibile. E allora una filosofa italiana che si chiama Francesca Recchia Luciani, che assiste alla conferenza di Nancy e che poi traduce la conferenza in italiano, gli dice: c'è un'altra canzone dove nel titolo campeggia questo raddoppiamento, ed è il Tuca Tuca di Raffaella Carrà. Non a caso negli stessi anni quel Tuca Tuca diventa oggetto scandaloso, diventa pericoloso, deve essere smorzato, perché il desiderio femminile è la cosa più pericolosa che deve essere tenuta a bada. Ecco allora la rivoluzione femminista e non femminista di Raffaella Carrà, che femminista non si dichiarava, ma l'emancipazione passa attraverso quel raddoppiamento che ci dice che siamo innanzitutto corpo e che il senso primario attraverso cui conosco l'altro è il tatto. E Nancy costruisce una filosofia tattile a partire dal tocco con l'altro, che mi fa riconoscere l'alterità di un altro corpo in cui c'è un altro cuore che batte, diverso dal mio e simile al mio. E allora in questa comunità del toccarsi c'è anche la canzone di Raffaella Carrà, che negli stessi anni, guarda caso, evoca il tatto come elemento rivoluzionario. Ecco allora la filosofia del tatto, che attraverso il mezzo più domestico di tutti, meno rivoluzionario di tutti, arriva dentro le case e, come dice una delle sue canzoni più famose, fa rumore.
l'abbiamo cantata e ballata questa canzone, però non so se l'abbiamo davvero ascoltata. Avete sentito che cosa racconta il testo di Rumore? Da sola non mi sento sicura mai. Stasera vorrei tornare indietro nel tempo. Stasera vorrei tornare al tempo in cui c'eri tu. Anche se ad un certo punto ho deciso che facevo da me. Allora, il testo di Rumore ci parla di un tentennamento, di un momento di crisi. Ho deciso di essere emancipata, ho deciso di essere sola, di essere libera, di essere autonoma, ma stasera che sono sola sento un rumore e quel rumore mi fa paura. C'è qualcuno e io sono sola, non so difendermi, in questo momento vorrei riavvolgere il nastro, vorrei tornare in due, in coppia, vorrei tornare sotto la protezione delle braccia del maschio, dell'uomo, che mi aiuta a non aver paura dei rumori esterni. Il testo parla quindi di un momento di paura, di tremore, di timore, però Raffaella Carrà riesce a ribaltare il senso di quel testo. Come? Attraverso il ritmo forsennato, che inizialmente è un rumore che viene da fuori e che poi diventa un ritmo pulsante. E allora quel testo timoroso è accompagnato da una danza bacchica, è accompagnato dalla frenesia del corpo. Ecco allora il tentativo che riesce a pochissimi, ed è riuscito a Raffaella Carrà, di far toccare gli opposti, di farci vedere le contraddizioni. Non è il femminismo che fa paura delle femministe in piazza negli anni 70, è un modo di essere consapevoli delle proprie fragilità e contemporaneamente nel ritrovare la capacità di risolverle attraverso un'energia che viene da dentro, una danza sfrenata che trasforma quella paura in vibrazione, in desiderio carnale, in pulsione. Allora davvero siamo di fronte a questa camminata sul fil di lana. Di fronte a noi c'è il futuro, c'è l'emancipazione, c'è la libertà, ma contemporaneamente le paure del passato, le fragilità, i timori arrivano con noi, non sono risolti, non sono sciolti. Eppure Raffaella Carrà rappresenta proprio questa donna moderna che è da sola, che non si sposa, che non ha figli, che parla, attenzione, rivoluzionario di soldi e rivendica il suo voler essere giustamente remunerata per i soldi che fa fare alla televisione, parla di soldi e vuole un cachet adeguato perché la Rai si arricchisce grazie a lei, grazie al suo carisma da prima serata, una donna moderna che parla e mette al centro della sua vita il lavoro. Tutti i racconti del dietro le quinte di Raffaella Carrà ci raccontano di una stacanovista che prova ininterrottamente, che mangia pochissimo, che fuma come una ciminiera, che si allena ossessivamente e che lavora sodo per ottenere i suoi obiettivi. Un'etica del lavoro, diciamo, della prima ora. E contemporaneamente riesce a liberarsi dalla sola immagine del corpo che balla, della bellezza della gamba che vola in aria, del caschetto che va all'indietro, diventando, lo ricorderete, insieme a Mina, conduttrice. Con 1000 luci, 2 donne, 2 artiste, 2 star fanno numeri incredibili in prima serata e diventano non solo cantanti, non solo ballerine, ma presentatrici, donne di spettacolo che possono parlare, presentare come gli uomini. Ecco, allora la rivoluzione è sempre piena di contrasti, di contraddizioni.
Abbiamo visto i costumi, il corpo, la frenesia bacchica di Raffaella Carrà. Ora vi faccio vedere la stessa Raffaella Carrà negli stessi anni in una versione completamente diversa, accanto ad un'altra icona nazional popolare che però in questo caso non è umana ma ha la forma di un piccolo topolino. Questa sera non ho mai incontrato Topo Gigio. Chissà dove sarà adesso, che cosa farà. Andiamo a vedere. Oi, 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 oi. Raffaella, Sì, è inutile che tu fai drammi, tanto non ci credo, stai benissimo. non riesco ad infilare bene la scarpina, mi aiuti per favore? Vabbè, se è solo per questo, sì. Aspetta, Sì, solo per questo. Ecco, prova un po' così. Sì, sì, Com'è? grazie. Aspetta che batto un po' il piedotto come fanno i calciatori. Sì, il piedotto. Oh, che bel piedotto che ho. È quello destro, vero? Ma Gigio, ma è quello sinistro. Allora potrei fare il centravanti della nazionale. Diglielo a Bernardini, diglielo. Gol! Va bene, quando lo vedrò glielo dico. Senti Gigio, lasciami presentare adesso. Presentami. Ecco, allora, signore e signori, Topo Gigio adesso. No, scusa. Non va scusa. bene così, non sono brava più niente. Non riesco ad allacciare bene la cinturina. Queste braghe mi vanno sempre giù. Meno male che le tengo con le mani. Sì, va bene, allora te la allaccio io, aspetta un momento. Sì. Gigio, se non stai fermo. No, guarda, non ce la faccio. Se non apri le mani non riesco a allacciarti la cintura. Adesso fai un Se po' apro tu. le mani le braghe vanno giù. Ma Vuoi non è vedere? vero che vanno giù. Guarda. Come? Hai visto? Gigio! L'avevo detto io. Avevo ragione, no? Sì, va bene, io non ci credevo. Adesso Ecco, tiratele adesso su, ci vai, credi. che non sta bene, su. Certo. Che non sta cosa bene. mi fai fare tu, Gigio? Sei proprio una mammina. Sì, la sei lunga tu. Altro che mammina. Fermo. Mi fai il solletico. Fermo. Ecco, sei a posto. Basta, per favore, Sei a basta posto, così. molto Sì, carino. presentami, perfetto. per favore, Adesso ti presentami. presento. Sì. Allora, signore e signori, Topo Gigio, in una sua canzone. Strapazzami di coccole. Gigio, mi interrompi sempre, non è il momento adesso. No, sciocchina. No, il titolo della canzone è Strapazzami di coccole. Ah, perché ci hai fatto anche una canzone sopra? Sì. Ah, va bene. Allora, buon lavoro, arrivederci, tante cose. No, Arrivederci. no, rimani qui. Trasgressivo in televisione, ma è la fata buona, è la mammina, è la compagna di Topo Gigio, è vestita in altro modo, sembra inoffensiva, familiare. Ecco allora la carica più interessante della Carrà, che potremmo racchiudere in un termine freudiano che è la categoria del perturbante. Freud dice la cosa che più ci inquieta, che più ci fa paura, è l'unione di familiare e non familiare, di conosciuto ed estraneo allo stesso tempo. Ecco cos'è il perturbante freudiano. La cosa che più dovremmo conoscere, la cosa che ci è più vicina, più familiare, che compare attraverso la televisione e arriva nelle nostre case, la fata buona che piace ai bambini, che fa sorridere le mamme, porta con sé qualcosa di inquietante, qualcosa che non riesce a riassumersi in quella chiacchierata infantile tra la Carrà e Topo Gigio, che è un rimosso. Ecco allora la forza di Raffaella Carrà. Piace a tutti, ai bambini, alle mamme, ai mariti, perché è contemporaneamente nota ed estranea, familiare ed inquietante, porta con sé il rimosso che ovviamente ha a che fare con la sfera sessuale, con la sfera del desiderio che l'Italia perbenista, clericale di quegli anni, aveva eliminato da tutto ciò che doveva apparire nella televisione pubblica. Attraverso quell'apparenza tranquilla porta con sé qualcosa che fino a quel momento era osceno, letteralmente fuori dalla scena. Torna dentro però nelle fattezze della fata buona
che dovrebbe essere totalmente innocente e quindi buona per tutte le età e per tutte le generazioni. E questa cosa qui, riportare il rimosso al centro della scena attraverso l'ironia, la leggerezza, questo savoir-faire che la fa stare bene con tutti, con il Papa e con Madre Teresa di Calcutta, con Corrado e con Alberto Sordi e con i suoi boys delle sue coreografie, la rende capace di riportare al centro dell'attenzione, appunto con una risata, con un ma che problema c'è, un'altra questione rimossa, e lo fa attraverso una canzone che abbiamo prima ascoltato remixata e che riascolteremo più tardi, poco conosciuta, tornata alla ribalta proprio dopo la sua scomparsa, che si intitola Luca. Non mi mandate a quel paese, ma sono un poco fuori fase. Se non mi sfogo con qualcuno, un giorno o l'altro scoppierò. Era un ragazzo dai capelli d'oro e gli volevo un bene da morire. Io lo pensavo tutto il giorno intero, senza tradirlo neppure col pensiero. Ma un pomeriggio dalla mia finestra lo vidi insieme ad un ragazzo biondo. Chissà chi era, forse un vagabondo, ma da quel giorno non l'ho visto proprio più. Luca, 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 cosa ti è successo? Luca, Luca, con chi sei adesso? Luca, Luca, non si saprà mai. Credevo di essere attraente, così mi ha detto tanta gente. O lui non ha capito niente, o c'è qualcosa che non va. Era un ragazzo dai capelli d'oro e gli volevo un bene da morire. Io lo pensavo tutto il giorno. Vi lascio all'ascolto completo più tardi. Allora, nel 1978 Raffaella Carrà non canta Luca era gay ma adesso sta con lei, come in anni successivi, in un ritorno indietro alla reazione, ha cantato qualcuno a Sanremo. Raffaella Carrà con estrema leggerezza incontra il suo ragazzo per strada che cammina con un altro ragazzo. Lo vidi insieme ad un ragazzo biondo e lo canta con estrema allegria. Alla fine appunto che problema c'è? Alla fine lui ha preferito un altro e lei rimane da sola, le tocca andare da qualche altra parte, trovare un altro partner, continuare con la sua vita perché qualcuno ha fatto un'altra scelta. E Raffaella Carrà racconta che fin dalle sue prime apparizioni riceve lettere di ragazzi omosessuali disperati, giovanissimi, che le chiedono aiuto. Eppure non ha parlato esplicitamente di omosessualità nelle sue prime apparizioni, però quella carica di cui abbiamo parlato finora, quella carica libertaria che apre all'accettazione della molteplicità dell'essere, della complessità del vivere, della pluralità delle scelte e delle vite, evidentemente la fa diventare da subito un'icona gay. Icona gay in questo caso davvero è un termine che possiamo usare, perché è diventata un'icona gay a livello mondiale, nei gay pride di tutto il mondo si canta e si balla Raffaella Carrà. E lei per prima, negli anni successivi, parlerà esplicitamente di questo tema, ricordando la sua infanzia, dicendo: io sono stata cresciuta da 2 donne, sono venuta male? Non mi pare. Allora possiamo aprirci ad un cambiamento anche di quella che riteniamo essere la famiglia. Nelle relazioni che ha avuto Raffaella Carrà si è presa cura anche dei figli del precedente matrimonio dei suoi compagni, eppure non era la sua madre naturale.
In questi ultimi mesi, se avete seguito il dibattito, si è parlato molto dei figli d'anima, di una nuova categoria della maternità e della filiazione, che passa attraverso una scelta dello spirito e non una linea di sangue. Allora Raffaella Carrà riesce anche qui ad incarnare qualcosa in anni assolutamente che precedono il dibattito contemporaneo nel quale siamo immersi. E lo fa, attenzione, anche attraverso un'altra forma, che non è quella del canto, che non è quella del ballo, non è quella delle dichiarazioni pubbliche, ma è quella dell'abito. L'abito, dice Roland Barthes, è pieno di senso, racconta qualcosa di noi. E Raffaella Carrà è un'icona gay anche e soprattutto dal punto di vista della mascherata, cioè della possibilità di scegliersi una divisa, un costume. Raffaella Carrà è vestita da Raffaella Carrà e lei lo dice sempre: non posso vestire quella marca o quell'altra, io devo vestire da me stessa, ho scelto il mio costume perché vivo in una grande messa in scena, costruisco la mia maschera, la mia mascherata. Per questo lo spettacolo di Raffaella Carrà così spesso è avvicinato allo spettacolo delle drag queen, dove l'importante non è solo il cantare, ma è tutto ciò che c'è intorno, il trucco, il parrucco, l'abito, il movimento. È una grande recita che mette in scena l'identità che noi stessi abbiamo costruito, che non ci è stata data. E forse potremmo chiamare in campo un'altra categoria della filosofia del Novecento, una categoria che ha ben raccontato una grande intellettuale come Susan Sontag, la categoria del camp. Raffaella Carrà non è kitsch, ma è un kitsch consapevole. Raffaella Carrà si traveste da se stessa ed è contemporaneamente sempre ironica sulla sua mascherata, sempre pronta alla parodia, proprio perché è unica e inimitabile. Questa consapevolezza intelligente, umoristica, sempre aperta allo scherzo, ad accettare appunto la diversità, la fa essere un'icona di incredibile modernità. E allora quando guardiamo alla carrellata degli abiti sempre eccessivi, sempre esorbitanti di Raffaella Carrà, vediamo la sua capacità di essere al di là della moda. Raffaella Carrà non segue le mode, non controlla cosa va di moda, ma sceglie uno stile inimitabile, unico. Ecco la costruzione del modello, la costruzione dell'icona, della divisa, compreso il suo caschetto biondo. Anche lì siamo di fronte all'artificio. Lei è mora, lei è riccia e diventa invece piastrata e bionda. Vuole avere, chiede al suo parrucchiere, un caschetto capace di rivoluzionarsi nel momento del ballo, ma di ritornare identico a se stesso, perfetto, dopo il casquet, per ricomporre l'unità della figura che ha scelto per lei. Qualcuno ha parlato, a proposito della Carrà, di classicità raggiunta. Raggiunge da subito il modello classico, che non si sposta mai da se stesso e per questo riesce ad essere sempre all'avanguardia generazione dopo generazione. Non invecchia Raffaella Carrà, piace a tante, almeno a 4 generazioni diverse, proprio per questa capacità di costruire un brand, un marchio inimitabile se non nella parodia. Ma facciamo un ultimo passaggio per raccontare un nuovo cambiamento, una nuova metamorfosi della Carrà che abbiamo visto finora in un'altra Raffaella, in una Raffaella che entra nelle case non in prima serata, non con il ballo sfrenato, ma a mezzogiorno dietro una scrivania con il tailleur.
E allora vediamo. Pronto Raffaella? Grazie, grazie. Grazie mille, i miei compagni sono molto simpatici. Buongiorno signore e signori. Certo, dire buongiorno per me è abbastanza strano perché i nostri appuntamenti sono sempre stati di sabato sera, cioè con grandi scenografie, grandi balletti, insomma piena di pietre, tutte cose fantastiche, meravigliose, che invece oggi non ci sono. Perché la casa che adesso vi mostro, eccola qua, è molto carina, moderna, confortevole e questa casa ospiterà, oltre a voi, personaggi del mondo dello spettacolo, non so, esperti, perché noi parleremo di problemi nostri, vostri, di tutti i giorni, quindi chiameremo degli esperti e ci diranno come risolvere appunto questi problemi. Il nostro appuntamento è tutti i giorni qui, da mezzogiorno alle 2:15, naturalmente c'è il telegiornale in mezzo e sarà un appuntamento molto lungo. Noi cominciamo oggi e andremo fino alla fine di maggio, quindi sono 8 mesi circa che staremo insieme e cerchiamo di instaurare questo rapporto piano piano, perché tutto di colpo in un giorno forse non mi viene tanto facile. Dicevo, siamo qui lunedì, martedì, mercoledì, giovedì e venerdì. Da mezzogiorno alle 2, in diretta. Che cosa vuol dire in diretta? Io lo so, lo sapete anche voi, ma io lo so perché in questo momento vi sto parlando qui dallo studio, cioè proprio io sono nelle vostre case ed è diverso da un programma registrato. Forse proprio la differenza, voi non la capite, ma l'emozione che sentiamo noi è straordinaria perché mi sento proprio più felice di essere qui con voi in diretta. Raffaella entra nelle case portando le storie intime, personali, commoventi sullo schermo. Attenzione però, e ci tiene lei a specificarlo, e forse è un confine che poi negli anni successivi è stato sempre di più oltrepassato. È vero, è una televisione dell'emozione, è una televisione sentimentale che vuole colpirci alla pancia, che vuole farci piangere, che vuole commuoverci, ma è una televisione del sogno, del desiderio realizzato. Posso chiedere a Raffaella, alla produzione del programma, di realizzare un mio sogno, oppure i familiari possono farlo per me. Cioè non è quella che poi è diventata la TV dei sentimenti, cioè la televisione del dolore. Vi commuovo portando il dramma, portando il pianto, facendo una pornografia del dolore, intervistando chi ha perso qualcuno oppure mostrando l'oscenità della sofferenza privata per fare audience. Allora lì la crudeltà, la violenza diventa strumento della televisione per aumentare gli ascolti e, come dire, cedere al nostro più terribile voyeurismo. Vogliamo vedere gli altri soffrire, piangiamo per alleggerire il nostro senso di colpa, ma in realtà il dolore dell'altro che non è capitato a me mi fa crudelmente, sadicamente piacere. La TV di Caramba che sorpresa e del suo programma precedente Sogni in realtà ci parla di gioia. Piango ma di felicità. Piango perché in televisione, in quell'universo parallelo che arriva la sera a casa nostra, si può essere felici, si può raggiungere quella speranza che governa la mia vita ma che non ho ancora raggiunto. E per questo Raffaella Carrà riesce ad incarnare i tanti desideri di pubblici diversi. Per questo riesce a mettere d'accordo tante persone che nulla hanno in comune. Per questo ognuno di noi, come quel giovane cantante nella sua cameretta, può dire: Raffaella è mia. È il momento della musica, a noi piace la musica, ci piace lanciare talenti nuovi. Questo è un ragazzo giovane, moderno, con il suo corpo di ballo qui da noi. Tiziano Ferro!
voluto pagarla tanto, ho dovuto pagarla cara, ma ho deciso, detto tento, mal che vada, solo nega. Ho girato in Latino America, Cuba, Messico, Argentina, e non c'è nome più potente, non c'è nome più importante. Ho cercato il suo manager, ho cercato la sua mail. Incredibile la fortuna, incredibile solo una, incredibile l'egoismo, maledetta la gelosia, maledetta però mi piace, incredibile però è mia. Benvenuti nel magico mondo di Raffaella. E Raffaella canta a casa mia, e Raffaella balla a casa mia, e non mi importa niente, non può entrare altra gente. E Raffaella canta a casa mia, e Raffaella è mia, e tutto il vicinato ascolta il repertorio che canta solo. Allora, Tiziano Ferro nel 2006 canta Raffaella è mia e scrive una canzone autoironica, autobiografica, raccontando la capacità di Raffaella Carrà di incarnare il suo desiderio. Lui è un ragazzino sovrappeso, omosessuale non dichiarato, chiuso nella sua cameretta e sogna un altro mondo, una possibilità di evadere dalle quattro pareti della sua stanza e di andare altrove, di sognare insieme ai lustrini di Raffaella, che in quel momento non è lontana, ma è lì, nella cameretta, è mia, la posso toccare e grazie a lei posso trovare la forza di uscire da quelle quattro pareti. Tiziano Ferro fa coming out nel 2012, quindi costruisce una canzone guardando al futuro, costruendo poi con Raffaella Carrà un'amicizia, duettando con lei, però facendoci capire col senno di poi che quell'icona lì era lontana ma vicina per tutti e poteva essere il miraggio, o meglio la bussola, la linea guida per costruire il proprio personale intimo percorso di emancipazione. E allora, arrivati a conclusione, possiamo dire un'ultima cosa. Abbiamo raccontato il personaggio Raffaella Carrà, ma niente sappiamo di Raffaella Pelloni, cioè la vita intima, privata, domestica di Raffaella Carrà non la conosciamo. Sappiamo delle sue relazioni con Gianni Boncompagni, con Sergio Chiapino. Vi ricorderete forse che quando la madre stava morendo, stava male, Raffaella Carrà l'unico momento si infuriò in diretta televisiva dicendo: non vi permettete di accedere al mio privato, di toccare i miei affetti e la mia famiglia. Io sono qui, sono il personaggio a vostra disposizione, ma ho un terreno protetto nel quale non vi faccio entrare. E se ci pensate, la morte, la fine di Raffaella Carrà ha raccontato questa duplicità. Abbiamo visto fino alla fine la Carrà trasformarsi diventando sempre di più se stessa, fino a The Voice, fino a raggiungere le ultimissime generazioni con il suo giubbettino di pelle e il suo caschetto biondo, continuando a fare spettacolo senza dare spettacolo. Nel momento in cui il suo corpo non corrispondeva più allo standard che la sua icona aveva creato, si è chiusa nel suo privato. Non ha voluto più esporre la sua malattia, l'intimità del suo dolore, della sua sofferenza al suo pubblico. Per questo è rimasta per lui immortale, eterna, ferma nel tempo e nello spazio, così come l'abbiamo vista all'inizio degli anni 60, quando speranzosa arriva a Roma, fa il primo provino perché vuole diventare qualcun altro. Ecco, in questi tempi di sovraesposizione
In questi tempi spudorati, dove la sfera del privato non ha più confini e viene raccontata in diretta per aumentare il proprio engagement, Raffaella Carrà negli ultimissimi mesi della sua vita ci ha raccontato un'altra storia, la possibilità cioè di finire la propria vita dentro lo spazio elettivo degli affetti che abbiamo scelto. E allora Raffaella Carrà alla fine è stata di tutti e di nessuno. E con questo vi ringrazio.